Carusi, ti dico che l'arancia c'è qua, l'arancia meludi, come cazzo si diceva? Arancia, arancia pisello, come la potiamo chiamare, carusi, ti dico che l'arancia, a tutti gli effetti Ragazzi, ti dico che l'arancia, arancia pisellina, sembra una carota più che un'arancia Carusi, che c'è solo da Saro Gamerle, vedete queste cose? Tiralo, tiralo, tiralo papà Che cazzo di arancia Che c'è Glenda? Che c'è? Peppe arancini Carusi, che arancia è? Un like ragazzi, solo da Saro Gamerle, queste cose Grazie Grazie a tutti